Benvenuti, oggi è venerdì 31 maggio 2024. Il sole sorge alle 5:41 e tramonta alle 20:14. La luna sorge all'1:55 e cala alle 13:32. Oggi si celebra la visitazione della Beata Vergine Maria. Il nome Maria ha origine ebraica e significa principessa, signora. L'Organizzazione Mondiale della Sanità celebra dal 1988 il 31 maggio di ogni anno come la giornata mondiale senza tabacco. La giornata ha l'obiettivo di evidenziare gli effetti nocivi sulla salute generale delle persone e delle comunità delle sigarette e di altri prodotti del tabacco. L'OMS e i suoi partner nel mondo rinnovano in questa giornata il proprio impegno sia nella promozione di politiche in grado di ridurre il consumo di tabacco, sia nella diffusione di informazioni sui rischi legati alla salute da essa provocati. Clint Eastwood, mito del cinema western e regista di successo, festeggia 94 anni. A metà degli anni 60 stringe un sodalizio con Sergio Leone, che frutterà a entrambi la fama internazionale, con film come Per un pugno di dollari e Il buono, il brutto e il cattivo. Festeggia 54 anni Paolo Sorrentino, il regista napoletano ha diretto La grande bellezza, premio Oscar nel 2014 come miglior pellicola straniera. Ha trionfato ai David di Donatello 2022 con È stata la mano di Dio, vincendo 3 dei riconoscimenti più ambiti: miglior film, miglior regista e David Giovani. Infine oggi compie 51 anni Adriana Volpe. Conduttrice TV, è diventata un volto noto della RAI tra la fine degli anni 90 e gli anni 2000 con i programmi Mezzogiorno in famiglia e I fatti vostri. Nel 2020 è stata concorrente del reality Grande Fratello VIP. La Sicilia è avvolta dalle fiamme e l'avanzata delle camicie rosse di Garibaldi verso Palermo è inarrestabile. Ma in un'epica battaglia a Catania, 1000 uomini guidati da Giuseppe Paulet affrontano 2000 soldati borbonici. È il 31 maggio 1860, una data incisa nella storia. Bandiere tricolori sventolano fieramente dai balconi mentre il popolo scende in strada per sostenere la resistenza. In mezzo a tutto ciò, una postina di 34 anni si fa notare. Giuseppa Bolognari, conosciuta come Peppa Cannoniera. Con coraggio e astuzia Peppa protegge eroicamente la città dagli attacchi nemici. Lo sapete che nelle origini del jazz scorre sangue siciliano? Nel 1917 Nick La Rocca, figlio di immigrati siciliani, incide il primo disco jazz della storia a New York. È lui a portare la black music nell'industria dei bianchi, donandole anche striature bandistiche, liriche e medio orientali tipiche delle sue radici isolane. Buongiorno ai 12, oggi la Luna è congiunta a Saturno e quadra al Sole e a Venere. Insomma, le stelle chiedono un po' di serietà in amore. Vediamo cosa rispondono i 12. Ariete. Da parte vostra c'è tutta la disponibilità a essere assolutamente seri e solidi. Probabilmente però alcuni di voi pensano che c'è qualcosa di poco chiaro dall'altra parte. Chiedete spiegazioni. Toro, la giornata di oggi è una giornata un po' complessa perché probabilmente tutta una serie di dissapori creatisi per una discussione poco felice possono avere degli strascichi che oggi con l'aiuto di amici riuscirete a chiarire. Gemelli, è proprio la Venere e il Sole che avete nei vostri gradi a essere attaccato da Luna e Saturno. Oggi probabilmente vi sarà chiesto di posare i piedi a terra perché si esige da voi una certa attenzione al partner e alla famiglia che in questo momento può essere un po' polarizzata da altre parti. Avete grandi progetti in mente, quindi non scoraggiatevi.
Cancro, la vostra luna oggi, il vostro astro quadra con Sole e Venere, quindi un po' di tensione per quello che riguarda l'amore. È probabilmente il momento adatto per essere un po' più seri e meno affettuosi e di razionalizzare col partner tutto il processo che porta allo stare bene, in maniera tale da chiarire le posizioni e non trovarvi nel dubbio. Leone, è una giornata oggi che chiede di essere un pochino più empatici, proprio perché probabilmente non vedete le cose come le vede il partner o qualche familiare a cui siete particolarmente legati. L'andare in disaccordo non è certo un dramma, il punto è non creare delle prese di posizioni dalle quali potrebbe essere difficile tornare indietro. Vergine, Luna e Saturno in opposizione, che quadrano peraltro a Sole e Venere, anch'essi in quadratura. Il vostro segno zodiacale è un po' stressato e si fa sempre più forte la voglia di una vacanza o del lontano. Probabilmente il lavoro comporta tutta una serie di responsabilità disparate per adesso, alle quali non sempre in maniera singola potete fare fronte. Bilancia, la giornata di oggi è una giornata che prevede il favore di Sole e Luna, che fanno però delle considerazioni sul passato e l'affidabilità di qualcuno un po' dure. Cercate di non essere comunque troppo razionali o giudicatori, ma date il tempo alle persone di recuperare dove sono state manchevoli. Scorpione, Luna e Saturno così congiunti in maniera esigente vi danno comunque una forte capacità di centratura. Probabilmente molti di voi non stanno più alle condizioni proposte in amore o nella passione ed alcuni potrebbero decidere di mollare. Sagittario, la giornata di oggi prevede Luna e Saturno in quadratura con l'opposizione già esistente di Giove, Sole e Venere. Non è proprio una settimana molto leggera questa. Sicuramente la Luna vuole farvi riflettere sugli errori di valutazione del passato e cercare di contenere i vostri entusiasmi sarà la strada che le stelle vi vorranno indicare. Capricorno, la giornata di oggi prevede una luna a addolcire un po' Saturno, ma quadrando con Sole e Venere, proprio siete molto stanchi per adesso per pensare a tutta una serie di sdolcinatezze, un po' spartani come sempre, anche se siete tra i più affascinanti dello zodiaco, oggi vi sentite un po' stanchi. Acquario, una giornata oggi che prevede uno dei vostri due pianeti un po' ammorbidito da una luna che però proprio non ci sta con Sole e Venere. Oggi avrete una capacità molto armonica e soprattutto di rimettere le cose a posto tra gli amici o le persone a cui volete bene. Pesci, la giornata di oggi con una luna così emotiva ma razionale al tempo stesso vuole avere ragione in amore. C'è qualcosa da chiarire? Bene, esplicate le vostre ragioni con serena e ferma convinzione e vedrete che tutto verrà chiarito. Record mondiale per i 100 metri per Usain Bolt. È il 31 maggio del 2008, in occasione del World Athletic Tour a New York, il velocista giamaicano stabilisce a 21 anni il nuovo primato con un tempo di 9 secondi e 72, migliorando di 2 centesimi il precedente primato del connazionale Asafa Powell. Abbasserà ancora di più i tempi nei 2 anni successivi. Oggi vi sveleremo l'origine di un famoso modo di dire: essere nati con la camicia. Ma sapete che in inglese si dice born with a silver spoon in one's mouth? Ovvero nato con un cucchiaio d'argento in bocca? Ecco la storia dietro questo detto. In passato alcuni bambini nascevano ancora avvolti del sacco amniotico, la camicia appunto, ed era considerato un evento molto fortunato e legato al destino di diventare principi o re. Inoltre, regalare una camicia era un gesto di grande lusso che solo pochi potevano permettersi. E cosa c'entra l'idioma inglese? Anche qui c'è una storia simile. I padrini aristocratici regalavano ai bambini un cucchiaio d'argento in occasione del battesimo.
Come fare per recuperare tutti gli episodi del Almanacco che avete perso? Nessun problema, ci trovate on demand su YouTube sul canale Sicilia Play. Oggi parleremo di Pitagora, il matematico che tutti conoscono per il suo famoso teorema, ma la sua vita è piena di aneddoti che vi lasceranno a bocca aperta. Pitagora viaggiò per il mondo per acquisire conoscenze in tutti i campi, prima di fondare la sua scuola a Crotone. Ma sapete che cosa i suoi discepoli dovevano evitare a tutti i costi? Le fave. Sì, avete capito bene. Pare che Pitagora temesse una malattia genetica diffusa all'epoca, il favismo. E c'è anche un aneddoto suggestivo sulla sua fine. In fuga, gli inseguitori gli sbarrarono la strada davanti a un immenso campo di fave. E a quel punto, tra toccare le fave o morire, scelse la morte. Che dire, sicuramente un uomo coerente, fino alla fine. Ci salutiamo con la frase del giorno. Fa più rumore un albero che cade che una foresta che cresce. E noi silenziosamente cresciamo tutti i giorni, proprio come una foresta. Ed è per questo che vi do appuntamento a domani con l'Almanacco.